Buongiorno a tutti ragazzi, oggi proverò a fare una copia dei poveri di quello che sta facendo Nicolò nella sua scalata verso il 2004. Giocherò velocissimo, intanto commenterò senza andare in panico, assolutamente non siamo i tipi noi che andiamo in panico facilmente e velocemente. Il mio avversario intanto si sta già arrendendo, basta. Ah, tra l'altro fatemi mettere le cuffie perché quando metto questo microfono non so perché non sento più l'audio e se non sento l'audio mi sgaso. Quindi ok, ora mi dovrei rigasare un po' di più. Ok, ho trovato forse uno più lento di me, cosa veramente molto molto difficile. Io vado col mio setupino. Ok, ok, ci siamo. Queste in realtà non sono delle cuffie, è un gioco di prestigio. Ok, ci siamo. Ok, bene, adesso sento anche il rumore delle mosse, perfetto. Ok, difesa classica da parte del mio avversario. Cavallo sicuramente andrà in C6, poi presumo che giocherà B6 per sviluppare il suo alfiere, anche l'altro suo alfiere. Noi giochiamo standard, tutto secondo i piani, ma sai che questa torre stava bene in F in realtà. Ecco, questo è stato un errore. Tutte le volte in cui si fa questa spinta si pensa di aver acquistato spazio, in realtà è un grave errore. Mi piacerebbe tanto. Vabbè, dai, sicuramente gioco così. Premove. Ah, attenzione, qui prende o perde il pezzo o prende il matto. E questa è una tipica trappola dove il mio avversario ci è cascato e fu così che abbandona. Prima partita andata, mamma mia ragazzi, mi sento Nicolò. Adesso andiamo subito alla seconda partita, soprattutto quando gioco sempre coi bianchi, ma mi gaso in una maniera incredibile. Che bello, si potrebbe essere sempre bianchi nella vita. Io non so, ci metterei la firma. Ok, il mio avversario sta pensando troppo. Devo fare i commenti stile Nicolò. Sì, chiaramente si vede che non è alla mia altezza. Ok, sistema indiano probabilmente. Mi aspetto un. Stia. Questa però te la faccio. Questa non te l'aspettavi e mo te la faccio. E ti faccio anche così. Bene, tutto pronto per sviluppare questo alfiere via C4. Anche se forse ti faccio giocare D5, che attualmente non puoi farla, quindi dovresti giocare prima B6 e poi D5. E non mi piacerebbe troppo come situazione. Beh, intanto facciamo mosse così, mosse che vanno fatte. Ah, ok, tu ti vorresti togliere dall'impedonatura, cosa che non ti farò fare mai, sappilo. E ok, dai, va bene, sembra tutto a posto. C4 forse devo fare subito, la faccio adesso. Posso prendere parecchio spazio. Ecco, questo è un errore, penso. Andiamo a vedere se è vero oppure no. Intanto c'è questa che mi permette sempre di puntare su questa diagonale che lui ha lasciato debole. E adesso c'è questa e penso che abbia perso un alfiere perché qui non può andare, qui non può andare. Che do balls queste mosse, seguirà alfiere F5 sicuramente. E lui ha perso la donna, può andare qui. Una volta che la donna è andata lì, e poi chi vivrà vedrà. Ok, se io riuscissi a cambiare le donne sarei anche parecchio felice, onestamente. Forse c'è Reg 2, torre qui e forse perde la donna, veramente. Vediamo se ho il tempo di farla, perché se lui. Sì, forse ho il tempo di farla. Reg 2, che spettacolo. Mi sa che perde la donna. Reg 2. Sì, sì, ha i suoi pezzi mal coordinati. I suoi pezzi mal coordinati. Sta giocando solo con la regina che tra l'altro è in trappola. Mamma mia. Ok, rifacciamo i calcoli, vediamo se ho calcolato bene. Sì, dovrebbe perdere tutto. Anzi, no, adesso no, adesso non funziona più.
Vedi che conviene sempre fare i calcoli. Non funziona più adesso, porco Giuda. Porcaccio il Giuda. E qui si sta rabaltando la situazione. Ma se io la faccio comunque, tu fai così, ti triplichi i pedoni, io ti restituisco il materiale. Cioè, piuttosto che andare indietro con questo alfiere che giochi F5. Ma sì, dai, lo faccio. Sarò un folle, ma lo faccio. Sarò un folle, ma lo faccio. Cioè, non potrà mica essere buona per lui questa situazione. Sì, cambiamo tutto, però non voglio cambiare tutto. D'altronde, vengo qua. Vengo qua. Facciamo così, dai, giochiamo standard. Dovrebbe salire, dovrebbe continuare a salire su col re. Però una volta che qui il raddoppio c'è spazio per... Meno male, meno male. Meno male. Azzarola, che mosse che escono fuori da queste situazioni. Queste situazioni veramente imbarazzanti. Per fortuna mi posso coprire. Mi posso coprire prima che la situazione diventi insostenibile. Ok, dai, penso di essere sempre messo meglio, a parte il tempo. Ora vorrei sì cambiare le torri, ora sì che vorrei cambiarle. Questo mi farebbe tanto piacere. Anche un cavallo qui con pressione qui mi farebbe piacere, lo ammetto. Quindi è quello che farò. Ok, lo facciamo. Questo cavallo, tu cavallo cosa pensi di fare nella tua vita? Hai altre cose? Ok, presumo che raddoppierà le torri, al che io vado con la torre in H7 e punto sempre sulle sue debolezze. Ok, questo cavallo che non sta giocando mi piace tantissimo, questo alfiere che non sta giocando mi piace ancora di più, quindi va bene. Ok, non so con quale torre sceglie di muoversi, magari prendo un po' di tempo andando in ottava traversa. Vediamo un po'. Sì, adesso perde anche questo pedone qui, tra l'altro. Quindi va bene, mi fa piacere questa situazione. Mi fa piacere, ok, siamo in vantaggio. Cioè, tutto questo bordello, cioè tu mi vorresti dire no, non ci credo. Che in tutto questo bordello io sono andato in vantaggio solo di un misero +1? Non ci credo. Non è ammissibile tutto ciò. Ok, vediamo se spinge il pedone. Vediamo se cade nella trappola. Vai che lo spingi, niente, non l'ha spinto. Giocheremo dunque così. Bisogna stare attenti a sti cavalli, raga. Nei finali sti cavalli sono micidiali, ti fanno il doppio e neanche te ne accorgi. Ok, se vado qui penso di aver vinto il finale, però con 23 secondi, è vero che noi abbiamo l'incremento, ma i finali non sono mai il mio forte. Sì, sì, penso che non ci siano altre situazioni. Forse non avrei dovuto cambiare le torri, ma va bene, va bene. Noi giochiamo in modo rassicurante. Qui mi sono creato una debolezza, ma va bene, finché il re va, lascialo andare, diceva una canzone. E ora qui ci sono i perpetui. Ci sono i perpetui, prendiamo un po' di tempo, che male non fa sicuramente. Male non fa. Ok, cavallo, goloso. Eh sì, questo va a promozione. Mamma mia. Mamma mia, guarda che barriera che si è creata. Mamma mia, che spettacolo. Che spettacolo. Ecco, qui mi sto spettacolarizzando un po' di meno. Mi sto spettacolarizzando un po' di meno. Ok. Andiamo a dare una mano con il nostro re. Vediamo se... oh. Ok, niente, il suo re comunque deve stare a bada di questo pedone passato. Adesso col mio re inizio.
Non dovevo assolutamente chiudere la situazione, per questo non l'ho fatta. E niente, il finale ora è praticamente vinto. Non ho spinto questo pedone proprio per permettermi entrate col mio re. Niente. È andata anche la seconda partita di 3, tra l'altro un errore grave, non voglio sapere dove, non voglio sapere nulla, andiamo avanti. Oh raga, 3 partite su 3 col bianco. Ciò significa che poi giocherò 3 partite di fila con il nero. È il momento di una olandese, la famosa, questa non so se te l'aspettavi però, Questa non so se te l'aspettavi, secondo me no. E sai che ti gioco anche il fianchettino? Così, voglio subito iniziare a minare la tua fiducia su questi pedoni centrali. Farò bene, farò male? Non lo so. Ok, questo alfiere lo vedo male. Dopo che giocherai C6, questo alfiere lo vedo male, male, male. Io ho una voglia matta di arroccare lungo. So solo questo. So solo che ho una voglia matta di arroccare lungo e poi spingere come se non ci fosse un domani. La donna qui sta bene in realtà, perché non è attaccabile da niente, a meno che c'è qualche rottura del polso, ma facciamo a 3. Oppure si può evitare di fare a 3, che dici? Torniamo qua. Non ci indeboliamo, non ci indeboliamo. Sì, devo fare assolutamente questa mossa. C'è anche alfiere H3 in realtà che è carina, però semplicemente lui fa donna di 7. Cavallo F3, cavallo H4 è ottimo sempre per fare pressione su qua. Sì, dai, ho trovato qualcosa di carino. Questa manovra di cavallo seguita da questa manovra di alfiere. Ok, ora tu mi fai la solita questa qui. Va bene. Se io ti arrocco subito long, io ti arrocco corto. E buonanotte. Niente, ti arrocco corto, vieni pure qui, non ti preoccupare. Non ti preoccupa. Te la faccio. Se tu giochi G6 sono abbastanza felice. Sono abbastanza felice se mi giochi. Questo cavallo all'esterno non avrà un gran futuro, ma avrà il compito di... Ah, tra l'altro che indebolimento della posizione. Azzarola, questa non l'avevo vista. Però lui fa il re F7 e poi comunque starà abbastanza bene. Quindi questa mossa qui che sembra carina, secondo me, anzi andava fatta subito prima che c'era questa. Non lo so, non lo so. Fateci un attimo pensare. Questa non è buona. Secondo me non è granché. Tac, re F7. Alfiere qui, torre qui, no, non è granché. Vai, giochiamo schisci. Giochiamo schisci. Niente, i miei piani di spingere qui sono totalmente andati in fumo. Quindi, boh, prendiamo un po'... Non lo so, non ho piani. Giochiamo completando lo sviluppo, vediamo un po'... Lui vuole spingere qui, giustamente. Non posso fargli creare questo buco, o forse sì. Questa spinta è maledetta. Però se lui fa questa spinta... Non lo so, raga. Non lo so. Ci sono seri problemi qui in regia. I don't know. Vabbè dai, si apre, sicuramente sta male lui perché c'è ancora il re al centro, quindi... Ah ah ah. E 4 non si può ancora far. Mamma mia, non ho punti d'attacco. Boh, farò una roba di questo tipo. Almeno attacchiamo qui un attacco di super minoranza. Questi pedoni qui sembrano deboli, in realtà rompono le balle. Sembrano deboli, ma rompono le balle al punto giusto. Va bene, qui mi crei anche questi buchi a gratis. E allora, niente. Ho tutti i cavalli all'esterno. Non vorrei essere nella mia situazione.
e ora si libera anche questo, insomma, parolone. Ho tutti i cavalli a bordo scacchiera, olle, avanti tutta, avanti tutta. Sì dai, il cavallo andrà qui tutta la vita. E dovrò catturare con questo pedone per non lasciargli questa casa. Pensa a te il destino com'è infame. Premove sulla cattura. Non me lo cattura? E questo è un problema. Questo è un serio problema. Non so neanche dove riposizionare questo cavallo. Boh, partita più chiusa di queste penso di non averle mai giocate in vita mia. Non so, veramente, aiuto. Posso chiedere aiuto da casa, farò cavallo di 2 per giocare C4, ma boh, poi mi ritrovo questo pedone qui che non sa che cosa fare, però sì, non è male l'idea di... Lui non potrà mai spingere, altrimenti perde questo, quindi è importante che mantengo sempre una certa pressione su F5. Ok, fatemi vedere se la situazione cambia. E che cosa ha in mente lui magari questa spinta qui, però niente, questo pedone è debole. Ora può giocare F4, in realtà lo poteva giocare forse da 1000 anni fa. F4 forse non gliel'avrei dovuto permettere, avrei dovuto, non lo so ragazzi, non lo so. Se apro la posizione qui succede un macello, manca pochissimo tempo, quindi devo farlo, va bene, dai, cambiamo un po' di pezzi, sarei felice. Onestamente sarei felice. Non vuoi cambiare i pezzi? Non sono più felice. Muovo qualsiasi cosa perché ho poco tempo. Ok, c'ho qui un bel attacco a raggi X. Ok, va bene, adesso questo attacco si concretizza. Si concretizza. Questa non mi piace troppo. Non mi piace troppo, sì, raddoppierò le torri sicuramente. Ok, dovrebbe piacermi questa situazione, in teoria. Spero anche in pratica. Qui ci sono sempre questi attacchi qui che possono essere forti. Vediamo se il mio intuito mi dice bene. Vediamo se l'intuito questa volta non mi inganna. Sì, sì, avrei dovuto farlo subito probabilmente. Però, vabbè, la prossima mossa sarà probabilmente una di queste. Perché questa inchiodatura è veramente forte. Vabbè, la faccio, chi se ne frega. Chi se ne frega. Niente, è finito tutto in un bicchiere d'acqua, come si suol dire. Continuiamo a premere. Sto finendo il tempo, l'ho finito praticamente e non me ne sono reso conto di aver finito il tempo. L'ho finito. Ho finito il tempo, ho finito tutto, non c'ho più mosse, non c'ho più nulla. Sono rimasto veramente solo con nulla. Ah, c'era subito donna F7. C'era donna F7, ragazzi, c'era donna F7. C'era donna F7. Posso dirlo che c'era donna F7? C'era donna F7. Mamma mia, no, che partita buttata. Partita buttata, non mi è piaciuta per niente. E vabbè, dai, non tutte le ciambelle riescono col buco. Partita buttata. Sì. Adesso è un problema. Adesso è un vero big problem. Però, attenzione, la cosa sta facendo molto interessante. Ha sbarellato. Ha sbarellato il mio... Non so se è giusta perché si prende 2 pedoni. Io spero di riuscire a prendere...
Va bene, ha sbarellato, non chiedetemi cosa. Questa l'analizzo molto volentieri. Ho buttato, sì, penso di aver buttato una partita. C'erano cose interessanti ovunque, probabilmente. Ok, va bene, sì. Ok. Ok, qui diceva i tre. Vabbè, è una posizione addirittura è favorevole per il nero, non l'avrei mai detto. Ok. Vittoria mancata. Perché? Perché se catturavo questo alfiere, cosa succedeva? C4. E questa sarebbe una vittoria mancata. Perché su questa... Boh, vabbè. Sì, sì, vabbè, va bene. Ok, va bene, va bene, va bene. Qui va bene, qui ho catturato. Ecco, qui ha perso. Devo andare con l'alfiere, me lo sentivo che dovevo andare con l'alfiere. Va bene. E qui c'era alfiere C6 che non ho visto con doppio su donna e torre. Questa me la considera come una cappellata, c'era ancora sempre alfiere C6 e qui c'era sempre alfiere C6, torre per F7, torre per F7, torre per F7 e donna G5, re H8, alfiere C6. Niente, gli piace sempre questo alfiere C6 che se vi non l'ho vista prima, voi la vedo adesso. Ok, qui ancora sempre torre per F7, sempre per fare quell'alfiere C6, donna per H7 e qui c'era il matto. C'era il matto su H7. Cioè, ancora prima c'era il matto su H7. Questa l'ho giocata in pre-move. C'è sempre il matto su H7. C'è ancora il matto su H7. C'era anche, sì, avevo visto in realtà donna F7. Sì, in realtà si poteva andare subito su H7. Va bene, una serie di mancate vittorie. Qui sono ancora in vantaggio, stranamente. Eh sì, lì doveva cambiare subito le donne, le ha cambiate adesso. Va bene. Ok, va bene. Qui il vantaggio del nero è epico. Non so che cosa sia successo a un certo punto al mio avversario che ha sbarellato. Cioè, non so perché mi ha catturato. Forse aveva visto... Boh, credeva che ci fosse qualche inchiodatura, non lo so dire. Qui è anche sbagliato catturare, devo fare torre a 7, ma che senso ha? E qui, vabbè, ok, F6 è giusto. Bene, bene, siamo riusciti ad emulare Nicolò, grande, mi ha trasmesso la sua carica e voglia di commentare. Ho dovuto fare 3+2 perché a 3 minuti avrei perso in modo veramente disumano. Fatemi sapere, ragazzi, se vi gasa che io mi carico con queste challenge e ci vediamo con altre 3 sfide in stile Nicolò. Ciao! E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!